Neanche il tempo di stappare il prosecco per festeggiare il nuovo anno, che arriva una prima sonora stangata per i trevigiani, una raffica di aumenti, quella decisa per il 2026 dal comune di Treviso. Rincari che spaziano dai parcheggi alle mense, al trasporto scolastico, alle rette dell'asilo nido, per arrivare alle palestre e ai cimiteri. Una decisione su proposta dell'assessorato al bilancio guidato da Riccardo Barbisan, appena eletto in Consiglio regionale, approvata dalla Giunta la settimana scorsa, ma pubblicata solo ieri, dopo il voto e la certezza dei risultati. Una coincidenza che a più di qualcuno è suonata ben poco casuale, ma tant'è. E se i cittadini, per la maggior parte, ancora non sono al corrente degli aumenti che arriveranno, più arrabbiati sono i commercianti, allarmati soprattutto per i rincari dei parcheggi, che aumentano da 30 a 50 centesimi all'ora a seconda delle zone. Spariscono quelle ad €1, aumentano quelle a €2,50 e viene abolita la gratuità nell'orario della pausa pranzo. Bollenti le chat di negozianti, baristi e ristoratori. In un momento di difficoltà estrema, perché non ci sono, continua a essere in sofferenza il commercio di Treviso, e ho già visto i primi commenti sotto i post e la gente dice subito: io a Treviso non metto più piede. È una deterrenza assoluta per il commercio di Treviso. Se hanno un'iniziativa, che ce la dicano. Io spero che ci sia qualcosa di progettualità per il rilancio del commercio, perché in caso contrario, facendo così, è una demolizione del commercio di Treviso. Veneto Imprese Unite rincara la dose, ricordando come il comune abbia chiesto ai proprietari dei muri dei negozi di abbassare gli affitti, per poi fare esattamente l'opposto quando si tratta di far pagare il parcheggio a clienti e dipendenti. Sulla stessa linea pure Ascom. Non ne sapevamo nulla, è una delibera imposta, non condivisa, siamo assolutamente contrari, è incomprensibile e anche incoerente rispetto alle iniziative che stiamo facendo sempre con il comune di Treviso per rivitalizzare il centro storico della città. Probabilmente le esigenze di bilancio e probabilmente la mancanza di capacità di trovare altre soluzioni hanno imposto questo, ma c'è la ferma contrarietà di Ascom Confcommercio Treviso.